Dottore Baldacchino, l'esordio di Grande Sud anche ad Agrigento, una valutazione sul consenso che avete avuto? È stato un esordio molto positivo perché era la prima volta che ci presentavamo agli elettori nella nostra città e avere raggiunto quasi il 12% credo che sia un risultato più che lusinghiero, e anzi approfitto dell'occasione per ringraziare tutte le persone che si sono candidate con Grande Sud perché il loro apporto di voti è stato importante. Ecco, fattivamente come metterete a frutto questo consenso? Che linea politica esprimerete al Consiglio Comunale? Ma sarà sicuramente una linea fattiva e operativa, e vedremo intanto chi andrà a governare questa città e se saremo, diciamo, nella maggioranza o se dovremo essere all'opposizione. Comunque sia nell'uno che nell'altro caso lavoreremo per il bene della città. Come vede questi ultimi giorni di campagna elettorale, questo ballottaggio Pennica-Zambuto? Beh, chiaramente noi appoggiamo l'avvocato Pennica, quindi siamo, diciamo, a suo favore, e sarà una battaglia penso abbastanza dura, pesante, e soprattutto ci sarà da convincere gli elettori sul perché e per chi votare. E, purtroppo stiamo vivendo un momento politico molto difficile e Agrigento non sfugge a quello che è il periodo di crisi che sta vivendo tutta l'Italia. Però secondo me con un po' di buona volontà e applicando le risorse, le ricchezze che abbiamo, possiamo riuscire a superare questo momento. Quindi l'appello che faccio ai cittadini: andate a votare perché il vostro voto è importante e soprattutto può stabilire quali saranno le prossime sorti della nostra città.